La scuola Se more, la gamba fa un sarto e va a 300 milioni A che che dobbiamo ammazzare? Tutto è bene ciò che finisce bene Eeeh, che buone E' autentica E' un'opera d'arte Se ne stai buono buono a fare la guardia Ha una gamba di un miliardo di dollari, capito? Mima come intelligente sto gano Facciamo un croccio di ferro Vai, via, vai Ma vai, ma vieni, ma chi sei, ma chi sono? Così domani ti sposi Sì, ma niente di serio E Giacomino si sposa E Giacomino si sposa E fa poco di aca Ti sembra il caso di dormire con la maglietta di sforza? E quella di Ronaldo era finita A Natale, un film di Aldo, Giovanni e Giacomo Tre uomini e una gamba Ma perché? Perché devo essere sempre l'ultimo a sapere le cose? Perché?